amici followers dell'us città di palermo torna rosa nero dj c'è con noi roberto pirrello le r sono presentissimi come stai tutto bene sei pronto per diventare il nostro disc jockey ora vediamo ci proviamo allora io concedo ufficialmente le mie cuffie a roberto pirrello ecco qua tu mi dai il pallone ti cedo il microfono questa è la top five di roberto pirrello numero 5 drake in my feeling numero 4 ultimo poesia senza veli quando il mondo ti schiaccia provaci anche tu tira fuori il bimbo che hai dentro numero 3 jack la furia bandita chissà in quanti si chiedono cos'è nella testa e cos'è sotto i vestiti che nessuno vede se davvero numero 2 cali di eldandi porfi e in con 3 numero 1 ultimo sappia questa è le cinque canzoni del nostro rosa nero dj roberto pirrello ti sei divertito a farcele sentire sì tantissimo sai che abbiamo una passione in cui una a me piace molto ultimo ci sarà il ballo delle incertezze ci sarà sentonato stonato sotto la doccia canti roberto forza palermo sempre allora io ti riconsegno il pallone tu mi ridai le cuffie così io torno a fare il disgio che spiga e tu il calciatore forza palermo forza palermo calciatore forza palermo